Ciao a tutti ragazzi e ben ritornati in un nuovo video di Minecraft Vanilla insieme a Nicola Varone, dato che oggi lo potrete sentire Uè, come state? Io sono Gino Ok, trovate sul suo canale il video completo della casa Non vi do spoiler No, il primo video È il primo, non tutto quello completo Ci sono quattro parti che scelgono questa settimana Di come sarà dentro, vi provi da uno spoiler Siccome sarà fuori, oggi andremo alla fortezza dell'E Quindi, allora, ora sono le 32 e intorno al 30 42 Eh, bravo, allora Io avevo intenzione di costruire la nuvola Io sto facendo vedere l'interno della casa Vabbè Così sarà Ah, ma è spoiler, spoiler, Andrea Così spoiler? Io non ho pubblicato Io non ho ancora pubblicato il video Eh, qua si fa vedere, qua si fa Allora, se c'è un po' di lana, perché volevo continuare la nuvola Ma non dovevi andare, oh, dovevi andare l'endo o la nuvola? No, ma per favore lo facciamo Domani Domani? Ah, va bene Questa Ah no, è finita Oh cavolo, è finita veramente Vado a prendere un po' di cesoie Ci faccio due cesoie Faccio due cesoie Non mi andare a prendere Che cesoie? Che cesoie? Che cesoie? Comunque finalmente un video in un gruppo Allora C'è C'è con Sentire la voce dell'ognomo L'ognomo Di certo non è un gran uomo Dell'altro Vabbè, Antonio L'ognomo Sargentù Per la costruzione della Della nuvola Per due miei amici Ho avuto una C'è un colpo di luce La notte Allora Sono svegliato Ho visto la nuvola Nella nuvola E ho detto Facciamo che per scendere O per salire dalla nuvola C'è tipo Un lungo corso d'acqua Che tipo pioggia Mi dai la C'è sui Tieni Te l'ho fatta No, io c'ho uno stacco Uno stacco Uno stacco L'ho appena preso Stacco Dammolo a me Comunque Ti tra qui Non spoilerare Devo fare un video io Ah, qui No, uno spoiler Uno spoiler Uno spoiler Uno spoiler Allora Ci sarà Ci sarà anche la seconda casetta Uno spoiler Mi sta lagando un botto Andrè No Perché mi stai dando due di Ah, perché stai pecorando Pecorando Io non riesco più Ah, ecco Io sono dentro Tagliamo Mi sta lagando un casino Titta Ma proprio tanto Più due Quasi Magari mi lagga di meno Mi sa che abbiamo finito Mi sa che abbiamo finito Nella Ci sono finite tutte quelle Ah, gli andrei No, era per Dove Dove Non è vero Wait, wait, wait Hai del perro No Titta Dobbiamo andare in maniera Ce l'ho il secchio Aspetta Eh no La facciamo insieme No Io Quella È me La faccio Io Comunque Titta Se hai Bedomen Non puoi venire Nel villaggio Almeno che non È un bicchiere di latte Perché È meglio Arriva il ride No Arriva il ride E moriamo tutti Perché tu hai paura Dei villager Dei pillager No Cioè Però intendo Arriva le vuker Arriva le streghe Arriva di tutto E di più Tu che dici